Ancora 3 anni sul miglio, sono in 12 al via dopo il ritiro di Maia Viva, lo schieramento, Callas, Corsa del Nord, Clelia dei Daltri, Chanel DVS, Celine DNG, seconda linea, Comanci Joe, Cindy DL, It's My Life, Crive, Citrosodina, Oil, Chanel, in terza fila, Cowgirl, Digil Seth. Favori per It's My Life, Roberto Vecchione, numero 9, macchina che accelera, partita in questo momento con tentativo di Clelia dei Daltri di assumere l'iniziativa contro Corsa del Nord che si oppone per un po', poi lascia sfilare l'avversaria, così sfila in breve Clelia dei Daltri. E in seconda posizione c'è Corsa del Nord, poi più indietro numero 5 Chanel la squalifica DVS, per Chanel DVS, numero 8 Cindy anche DL Cindy squalificato, DL subisce la stessa sorte. E vediamo la progressione esterna dopo i primi 500 metri di gara. Da parte di It's My Life, che poi si accoda in seconda posizione alle spalle proprio di Clelia dei Daltri. Quarta posizione lungo la corda per Chanel, mentre all'esterno cerca di progredire Crive. Intanto se ne sono andati in 1-1-4 i primi 800 metri di gara, Clelia dei Daltri a condurre, It's My Life in seconda posizione davanti a Corsa del Nord, poi Chanel, all'esterno Crive. Nessuno degli altri riesce a farsi luce, ci prova ora Citrosodina Oil, siamo al chilometro in 1.17.1, ora a 500 dal palo, i primi due si staccano con Clelia dei Daltri in vantaggio su It's My Life, Clelia dei Daltri entra sulla curva finale, ancora in vantaggio, non riesce It's My Life a ricucire il gap per il momento, e rimane in scia a battistrada Clelia dei Daltri che entra in vantaggio addirittura d'arrivo, ultimi 150 metri di gara, Clelia dei Daltri in vantaggio, in seconda posizione It's My Life, ma Clelia dei Daltri sfugge ancora e nel finale controlla la situazione per vincere nettamente sulla stessa It's My Life. Terzo posto a centropista per Chanel, 1.16.3, il ragguaglio conclusivo 32 a chiudere. Bel primo piano per Clelia dei Daltri, Carmine Pisquoglio in sediolo, in percorso di testa. Il team Francesco Alessandrini a segno dunque in questa sesta corsa dall'Arcoveggio. Secondo posto per quella che era la favorita It's My Life, che lascia più indietro al terzo Chanel.